8 dicembre il giorno dedicato alla più dolce mamma del mondo o maria mia dolcissima madre ti affido le preghiere le intenzioni gli amori le delusioni le ferite che fanno parte di me sono qui ai tuoi piedi perché il mio cuore ha bisogno di sentirti amarti pregarti sono qui come un figlio che chiede aiuto alla propria madre per essere cullato coccolato amato non è facile camminare in questa vita piena di insidie delusioni inganni ma fortunatamente ci sei tu per aiutarmi nei momenti di sconforto nelle delusioni nelle cadute vorrei un modo migliore pieno di amore fratellanza e condivisione ma so benissimo che tutto questo non è possibile il genere umano avvarcato e continuo avvarcare i confini che non dispettano è pronto a tutto per di arrivare al potere calpestando e tralasciando quell'amore che solo tuo figlio ha pagato e che tu mamma continui a pagare con quelle lacrime che continuamente scendono dal tuo dolce viso nessuno più ti faccia star male ti chiedo smetti di piangere ed abbracciami perché oggi non potrei vivere senza di te e non voglio vivere senza di te oggi voglio strapparti un sorriso ed asciugarti una lacrima prendimi nelle tue braccia e stringimi forte e non lasciarmi mai ti amo madre grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti